In un sabato molto ricco di basket, una bella fetta di importanza se la prende stasera il Palasciarche, casa della capolista Trapani, che dopo aver toccato la vetta non vuole più fermarsi. Di fronte c'è però una Pistoia che ha ritrovato il sorriso e forse la quadra giusta dopo una stagione travagliata. Orton si affida a Lexon Galloway, classica pulizia di tiro. Fuori da Crisson, se la sente da 3, parabola piuttosto corta. Galloway prova ad attaccare immediatamente. Petruccelli per Orton, col punto esclamativo. Arriva l'end-off per Forrest, serpentina di Michael Forrest che innesta la marcia. Si appoggia al vetro, Pistoia sale a quota 7. Ragazzi di Coach Corne che ora rintanano velocemente nella propria metà campo. Ali Begovic a bersaglio. E Brown, tiro da 3 a bersaglio, anzi a quasi Yeboah. Può volare in transizione Trapani con Yeboah che inchioda al ferro. Rowan scarico per Della Rosa da 3. Robinson, Yeboah schiacciato per Orton, ancora per Justin Robinson, grande assist, non se la sente di andare al tiro. Yeboah arma la mano di Rossato. Ali Begovic pensa per un attimo alla conclusione, si rifugia dalle parti di Petruccelli. Orton, finta di end-off, poi il taglio e backdoor di Petruccelli che si protegge. Conclusione in reverse, è una Trapani extra lusso. Forrest, blocco di Cook Jr., ancora Michael Forrest contro Orton e riesce a dare un po' di continuità all'attacco di Pistoia. Forrest. Ali Begovic è praticamente da casa sua, ma non è un problema. Credo che questo sia un ottimo approccio per noi per affrontare questa partita e ogni minuto che siamo sul campo da qua fino alla fine della stagione dobbiamo giocare così perché questa è una delle nostre forze maggiori. La squadra di Repeja che qui ruba un altro possesso. Orton si invola dall'altra parte, dietro alla schiena Galloway da 3, è un gioco da ragazzi. Rowan cerca di rispondere. Petruccelli con la palla rubata, con l'affondata, altro punto esclamativo di Trapani con John Petruccelli che ha iniziato con la faccia giusta questo terzo quarto. Tanto scassata da parte di Robinson che trova il fondo della retina come al solito anche in precarie condizioni di equilibrio. Raddoppio di Petruccelli e Bua. Si prova un po' a far circolare palla all'alzata per Cook Jr. Ancora Rowan cerca le spaziature, 2 volte il ferro, poi il rimbalzo della Rosa con tempo per scagliare la tripla. Resta molto interessante la posizione di JD Notae che continua a fatturare. Rowan, Boglio, Della Rosa, buona la visione per Cook Jr. che forse poteva anche andare verso il canestro. Gentile si mette in visione Game Brown, poi ribalta per Ali Begovic, 104 per Trapani. Trapani stravince in casa contro l'Estra Pistoia, 104-60. I think we played a great
a great game, being defensively connected, physicality, moving the ball. I don't know how many team assists we had, but I think we had a good amount. So I'm just happy that we stayed connected for 40 minutes throughout this whole game.